Questo forse. È quasi fatto. Sentirai che rimedio infallibile, lo zabbaione. Ti faccio impazzire. Soltanto il sapore corposo dell'uovo, ma piccia la miccia. Questi prodotti del cazzo mi sembrano tanto una fregatura del cazzo, restando in tema del tuo cazzo mogio. L'unico è questo, Erectomen, attrezzo ginnico per esercizi di robustimento della fascia muscolare pelvico-inguinale, fornito di spray e gel da applicare durante il rapporto. Che schifo! Prenotazione e pagamento con carta di credito in rete, consegna dopo 2 settimane dalla prenotazione per la modica cifra di 257 euro. Te prego! Una cifra simile mi pare una fortuna da spendere per un lieve disturbo di impotenza sessuale. Non tutti i mali vengono per nuocere. 500.000 di lire del vecchio conio per una minchia che mi ha reso schiavo del sesso per una generazione intera, non lo sborso neanche se mi cade tra i piedi putrida e marcia di vermi implorante perdono. Con l'allettante cifra di 257 euro avrei cose di gran lunga più importanti da comprare. Il cofanetto integrale dei 10 comandamenti di Kieslowski. Quello di Tarkovsky sarebbe opportuno. Poi mi lancerei febbrilmente alla ricerca delle più rare incisioni del melodramma italiano, come l'Alzira Verdiana, corgeggiata dalla Studer a Francoforte, o l'Otello del 47 con lo Iago di Bergonzio Giovinetto. C'è altro? E infine... Lauretta, non potremmo risolvere questa situazione penosa procurandoci del Viagra? Ma sentitelo, sto ragazzino impotente, che cultura generale. Non ti pare una soluzione ragionevole? Il Viagra dei nonnetti? Non rispondi? Di qualcosa almeno.
Eravamo rimasti ai nonni. Siamo stati l'altro ieri a trovarli. Non te lo ricordi, imbecille? Pensavo che... Come non detto niente? Non pensare e non parlare più, per piacere. Ne ho abbastanza delle tue stronzate, della tua presunta impotenza. Dovresti farti operare il cervello piuttosto che al fallo. Anche se ti piacerebbe di più al deretano, senza anestesia. Quel pene putrido avrei il piacere io di reciderlo all'istante. Ma non compiacerei il tuo orgoglio maschile tenendolo dentro di me come fa quella cinese in quel film, per prova d'amore e fedeltà al suo uomo. Quell'ombrico marcio lo darà in pasto ad un allevamento di mantidi religiose. Come può essere così spietata con il suo amore? Finiscila di rivolgere domande a nulla. C'è solamente il muro da quella parte, idiota. Ti sei visto. Vivi la tua vita sdraiato. Sei un relitto umano. Incapace di dare un senso alle giornate. Alla vita che butti nel cesso ogni giorno di più. Mi fai schifo. Tina, ti prego, non smettere. Non immagino neppure come con tante parole crudeli infiammino un improvviso istinto masochista in me. Non smettere, proprio da che mi sono acceso. Fammi male, piccola. Frustami, piccola mia. Smettila! Sono pienamente consapevole della situazione. E non è divertente. La tua rabbia nei miei confronti è ingiustificata, perché siamo nella stessa barca, come si suol dire. E non ho alcun problema nel riconoscere il tragico bilancio che mi hai sottoposto. Era evidente, caro. Trovo strano che tu ci abbia messo tutto questo tempo ad ammetterlo. E cosa gravissima, comincio a pensare l'abbia fatto solo grazie a me. Certamente il problema riguarda me. Ecco, attraverso un periodo davvero difficile. Insomma, ho sbagliato tanto e continuo a sbagliare, trascinandomi in una vita sprecata, votata allo sperpero di sentimenti, bellezza, giovinezza libera e spensierata. È il capolinea del perdente. Il Signore è pregato di scendere. La corsa è finita. Meglio se non fumi più, sfasciato mio. Ti sento leggermente infausto nel tuo processo di autocoscienza. Vuoi sapere il risvolto più crudele? E perché? Ce n'è uno più tremendo? No. Ecco, bravo. Basta col teatro esistenzialista per oggi. Stai pacioso, mio amore, che adesso si fa un bel giochino divertente. Guarda cosa c'è qua. Un ricco cucchiaino di zabaione con le ali. Guarda, guarda come vola. Vola dritto, dritto alla tua boccuccia dorata. Che buono lo zabaione. È dolce lo zabaione, vero? Gustoso, saporoso, rinvigorente. Ora te lo spalmo sul pancino. Così l'assaggio anch'io, come una brava porcellina. Ma il gioco incomincia a farci un po' meno bambino. Che ne dici, amore mio? Ti piace? Sono una tua porcellina golosa di zabaglione che cola sul pancino, sempre più in basso, sul pubicino. Golosa,
è curiosa di fruire al meglio degli effetti prodigiosi dei rimedi di una volta. Il desiderio, l'amore bisogna ingerire, spalmare per essere leccato e sentir batter forte nel cuore, nell'anima. E lui, sentilo, sentilo, senti come batte forte ora, sentilo, sentilo. La corsa è finita, la corsa è finita, la corsa è finita, la corsa è finita, la corsa è finita. Se anche l'amore non rese migliore l'uomo per salvarlo da se stesso, esiste allora la possibilità che si riveli fatale l'amore come la morte.